Questo programma è offerto da... Alle feste non bevo, non fumo e non mi drogo, ma faccio andare la minchia. Sì. Nico Carminati. Base drammatica. Nel 1999, sì, questo programma iniziò a trasmettere su Radio 105. Era in bianco e nero. Quando fregò Giulio! Stai zitto, cinese rivoltato! Oh, la bel punizione! Poi, per la sua volgarità dei tempi, furono messi dalle 7 alle 10 del mattino, ma vennero sospesi per aver detto la parola Buber. Ormai era troppo tardi, perché lo zoo aveva già contaminato milioni di ascoltatori. Devo dedurre che non sapete niente. Non ancora, la sola cosa certa è che continua a crescere. Dopo la sospensione per paura di fare ulteriori danni, i geni della radio li misero dalle 14 alle 16. E lì fu la mazzata più grossa che 105 si potesse dare, perché lo zoo non prese il volo, ma spostò l'asse terrestre. Ora, a distanza di anni, è il programma più ascoltato d'Italia dalle 14 alle 16. Ma io mi sono sempre chiesto una cosa. Sì. A cosa servono gli orologi nel corridoio con tutti i fusi orari del mondo? Non lo sappiamo. E perché la radio continua a fare entrare vecchi a fare passeggiate nei corridoi e soprattutto a rompere i coglioni alla gente che sta lavorando, come a Wender che sta scrivendo questa presigla? Perché non te ne vai a guardare i lavori sulle strade? Tanto ormai sei fuori, Leo, ma fuori di cervello. Ogni volta che te ne vai via dalla radio, le centraliniste passano circa un'ora a raccogliere tutte le consonanti che si tuffano da quel buco di culo di bocca che ti ritrovi. Detto questo, ragazzi, io partirei con la sigla. Bravo. Va bene? Sì. Mazzoli, sei d'accordo? Vai. Ok, andiamo. Ti ucciderò, figlio di puttana. Story. Ti ucciderò. To see my friend. Hey. Except your invisible chains. Pelle d'oca. Forget the things that you know. And start from where you end. Now is the time, my friend. Time to change and understand. There'll be a chance for us. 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 Yeah, there'll be a chance for us. Welcome to the zoo. Zoo di 105, il programma più ascoltato d'Italia.